Come ci si lava quando si passa tanto tempo in mare, in rada, con il sapone giusto, ecologico, che non fa blablabla, che si sfruga nell'acqua e ci si butta a mare? Ci si insapona la testa! E ci si insapona dappertutto! E ci si butta a mare! Ci si sciacqua bene i capelli! E poi ci si sciacqua con poca acqua dolce! Ciao!